Parla con ogni persona che è venuta qua per adorare il tuo nome. Parla con ogni persona che verserà su di te, Signore, il suo miglior profumo. Padre, nel nome di Gesù, Signore, proteggi questo luogo, proteggi questa casa, proteggi ogni persona che sta venendo ancora. Proteggi, Signore, questo luogo di culto, Signore, che niente possa arrivare fin qua, Signore, che nessun male possa arrivare fin qua. Nel nome di Gesù, Signore, noi dichiariamo, Signore, che questo sarà un culto benedetto davanti alla tua presenza. Noi dichiariamo che questo sarà un culto pieno della tua presenza, Signore, perché noi siamo qui per adorare il tuo nome, Gesù. Amen. Fai un applauso al Signore. Amen, alleluia. Alleluia, gloria a Dio. Oggi cominceremo con una canzone nuova e vorrei sentire la partecipazione di tutti voi. Questa canzone dice che come è importante la mano di Dio sulla nostra vita, come Dio prende cura di noi su ogni momento della nostra vita. Dio prende cura della creazione, ma Dio prende cura anche di noi. Nel momento che siamo deboli, Dio è lì per fortificare noi. Nel momento che stiamo per cadere, lì è Lui con la sua mano forte per alzarci. E questa canzone dice così: da dove viene il mio soccorso? Il mio soccorso viene da te, Signore. E vorrei cominciare così: da dove viene il mio soccorso? La Chiesa? Mio aiuto viene da te. Ok? Da dove viene il mio soccorso? La Chiesa? Ancora più forte. Da dove viene il mio soccorso? Mio aiuto viene da te. La mia speranza. Da dove viene la speranza? Mio aiuto viene da te. Ancora più forte. Da dove viene il mio soccorso? Mio aiuto viene da te. Chi dà riposo alla mia anima? Mio aiuto viene da te. Ok, possiamo cominciare? Soccorso, la Chiesa. Mio aiuto viene Chi già racconta la tua gloria, poesia scritta da te, sentieri di miseria.
viene il mio soccorso? Da dove viene il mio soccorso? Chi guarisce i cuori rotti? Chi guarisce i cuori rotti? Mi aiuta! Da dove viene la speranza? L'aiuto viene da te. Riposo alla mia anima, Chi dà riposo alla mia anima? L'aiuto viene da te. alzerò Alzerò le mani verso il cielo e vedrò che ci sarai per me. Seguirò tenendo le tue mani, perché so sarai sempre il nostro Dio, sarai sempre il nostro Dio. Sarai sempre il nostro Dio. Se mi trovo perduto, se mi trovo perduto, so dove ti posso incontrare. Alleluia, gloria a Dio. Questa canzone viene dal Salmo 121 che dice: alzo i miei occhi verso il monte, da dove mi verrà il mio aiuto. Alzo gli occhi verso il monte, da dove verrà il mio aiuto. Eu não so che aiuto tu hai bisogno questa sera, ma io so che noi serviamo un Dio che va oltre l'impossibile. Noi serviamo un Dio che va oltre le montagne che si sono alzate davanti a te. Noi serviamo un Dio che va oltre la tempesta che è arrivata nella tua casa. Noi serviamo un Dio che va oltre l'impossibile. Quindi io ti invito questa sera ad alzare i tuoi occhi verso i monti. Io ti invito a dichiarare al Signore: Signore, io lo so che il mio aiuto viene da te. Non importa quello che sto vivendo, l'importante è che io so che il mio Dio va oltre la mia difficoltà. Comincia a chiedere al Signore di mettere fiducia nel tuo cuore. Comincia a chiedere al Signore di accrescere la tua fede oggi, perché tu possa arrivare dentro la tua casa e dichiarare così: Signore, io non so come agirò, ma io so che il mio aiuto viene da te. E io so che il mio aiuto viene da un Dio che va oltre l'impossibile. Comincia a credere, Signore. Io credo nel Dio dell'impossibile. Puoi dichiarare questo? Io credo che puoi fare ogni cosa. Io non vivrò per ciò che vedo. Posso andare oltre col tuo potere. In te cadono le mura, porte si aprono. Io posso andare oltre l'impossibile. In te non c'è limite, io tutto posso. L'inferno trema al suono della tua voce. Non temo le onde, la tua voce calma il mare. Vittorioso nella battaglia, non temerò il male, perché sei ancora una volta. Non temo le onde,
porte si aprono, io posso andare oltre l'impossibile, in te non c'è limite, io tutto posso, l'inferno trema al suono della tua voce, non temo le onde della tempesta, la tua voce calma il mare, toglie la paura in me, vittorioso nella battaglia, non temerò il male perché sei con me, non temo le onde della tempesta, la tua voce calma il mare, coglie la paura in me, vittorioso nella battaglia, non temerò il male perché sei sempre con me. La presenza dello Spirito sta già operando in vita qui questa sera. Se tu hai paura delle onde, se tu hai paura delle muraglie, il Signore è con te, il Signore ti alzerà e ti farà saltare le muraglie, ti farà andare oltre l'impossibile, oltre le onde, perché Lui è con te. Cadono le mura, porte si aprono, io posso andare oltre l'impossibile, in te non c'è limite, io tutto posso, l'inferno trema al suono della tua voce. Non temo le onde della tempesta, la tua voce calma il mare, toglie la paura, vittorioso nella battaglia, non temerò il male perché sei sempre tu sei con me, non temo le onde della tempesta, tua voce calma il mare, toglie la paura in me, vittorioso nella battaglia, non temerò il male perché sei sempre con me. Tu sei con me. Alleluia. Cari in te, cadono le mura, porte Si aprono, io posso andare. Dichiari questo con fede. In te non c'è, io tutto posso. L'inferno trema. Ancora. Della tempesta, tua voce e togli la vittorioso
abbiamo in te di nuovo. Della tempesta, paura in me, nella battaglia non temerò il male, perché sei con me. Tu sei sempre con me. In ogni momento, Non avere paura, Lui è sempre con te. tu sei con me, Gesù, Nei momenti più difficili, sei con me, Lui è con te. Spirito Santo. Spirito. Tuo spirito si muove tra di noi, dicendo a tutti che sei qui, che sei con noi, Gesù. Tu sei con noi, Gesù. Tu sei con noi, Gesù. Oggi qui. Padre, noi vogliamo vivere. Noi vogliamo vivere, Signore. Noi vogliamo vivere e sentire la Tua presenza in questo luogo. Noi vogliamo vivere, Signore, e sentire che Tu sei qui. Noi vogliamo vivere, Signore, quello che il Signore ha per questa Chiesa, quello che il Signore ha per noi. Noi vogliamo vivere, Signore, l'avvivamento in questa nazione. Noi vogliamo vivere, Signore, tramite la Tua presenza. Spirito Santo, noi vogliamo vivere, Signore, ogni momento con Te, ogni momento alla Tua presenza. Noi vogliamo vivere, Signore, e sentire, Signore, che noi non siamo da soli. La Tua parola dice che il Signore non ci abbandona mai, non ci lascia mai. La Tua parola dice, Signore, che se noi chiamiamo Te, il Signore ascolterà. Il Signore ascolterà. La Tua parola dice, Signore, chiamami e io ti risponderò. La Tua parola dice che noi non siamo da soli. Grazie, noi vogliamo disfruttare questi momenti alla Tua presenza. Noi vogliamo vivere questi momenti appieni alla Tua presenza. Padre, prendi cura della nostra mente in questo momento. Prendi cura, Signore, del culto in cui noi stiamo versando davanti a Te. Prendi cura, Signore, di quello che noi stiamo versando davanti a Te in questo momento. Oh, Spirito Santo, che non sia per noi, ma che sia per Te. Che noi possiamo avere un cuore che sa lodare il Tuo nome, che sa ringraziare il Tuo nome. Prezioso è ogni momento quando mi incontri, fai di me un altare. Tu puoi dichiarare: voglio andare in profondità, prendimi per mano e non lasciarmi andare via. Prezioso è ogni momento
Quando mi incontri fai di me un altare. Voglio andare in profondità. Prendimi per mano e non lasciarmi andare via. Portami in un luogo dove solo io e te ci godiamo il momento. Ti amo, papà. Ho bisogno del tuo amore, senza di te non vivo. Prezioso è ogni momento. Quando mi incontri fai di me un altare. Voglio andare in profondità. Prendimi per mano e non lasciarmi andare via. Portami in un luogo dove solo io e te ci godiamo il momento. Ti amo, papà. Ho bisogno del tuo amore, senza di te non vivo. Mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristeza, cambiato la mia vita. Mi hai donato vesti nuove ed hai unto il mio capo. Mi hai accolto alla tavola come un padre che mi ama. Mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristeza, cambiato la mia vita. Mi hai donato vesti nuove ed hai unto il mio capo. Mi hai accolto alla tavola come un padre che mi ama. Mi hai visto nella tempesta, liberato Dalla prova. mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita. Mi hai donato ed hai unto il mio capo. Mi hai accolto alla tavola come un padre che mi ama. Mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita. Mi hai donato vesti nuove ed hai unto il mio capo. Mi hai accolto alla tavola come un padre che mi ama. Portami in un luogo dove solo io e
senza di te non vivo, portami in un luogo dove Solo di te ci godiamo ti amo. sogno del tuo amore. senza di te non vivo. Mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita, mi hai donato questo nuovo il mio mi hai accolto alla tavola come un padre che mi ama, mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita, mi hai donato vesti nuove ed aiuto il mio capo, mi hai accolto alla tavola come un padre, mi hai visto nella liberato, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita, mi hai donato vesti nuove ed aiuto il mio capo, mi hai accolto alla tavola come un padre che mi ama, mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita, mi hai donato vesti nuove ed aiuto Il mio capo, mi hai accolto alla tavola. Solo te Gesù, solo te Gesù, io voglio te. Tu puoi dichiarare così? solo te. Solo te, sempre più di te, io voglio te, solo te, solo te, solo te. sempre più di te, io voglio solo te. Solo te, Gesù, Gesù, io voglio te, solo te, solo te, sempre più di te, io voglio
Vogliamo più di te, vogliamo più. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida. Uma coisa, deixa eu ficar neste lugar. Alça a mão così, alça. Vai così. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar nesse lugar com mil força. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar neste lugar. Vieni, scendi da tua gloria. Vogliamo più di te, vogliamo più di te. Vieni, scendi da tua gloria. Vogliamo più di te, vogliamo più di te. Di Gesù, noi vogliamo più della tua presenza, Gesù. Vogliamo vivere alla tua presenza, Gesù. Vogliamo più di te. Grazie mille, Signore Gesù. Spirito Santo, sei benvenuto in questo luogo, sei benvenuto nel nostro cuore. È davvero fantastico essere qui con tutti i miei fratelli, con le mie sorelle e dirti nella tua presenza, in faccia tua, ti amiamo, Signore, ti adoriamo, perché sicuramente non c'è un posto più meglio di essere in questo momento, sino la tua presenza, con la tua chiesa, con tuoi figli, bellissimo. Grazie mille, Signore Gesù. Alleluia, alleluia. Io sono pieno di gioia oggi, sono pieno di Dio e il mio cuore brucia ogni volta che sono qua. Quando salgo su questo posto e posso guardare sulla tua faccia e vedere che anche te sei pieno di speranza, pieno di gioia, perché lo Spirito Santo di Dio è qui e lo Spirito Santo non è che lui viene a fare una visita ogni tempo, non è così, era così nel Vecchio Testamento, lui visitava ogni volta, ogni tanto, adesso no, adesso lui abita, lui vive, sei la casa sua, non sei una stanza di un albergo, sei un tempio, sei suo tempio, dove lui gli piace essere, dove lui gli piace stare lì, toccando il tuo cuore, cambiando le cose, dimostrando la sua parola, insegnando sulla sua presenza. È meraviglioso questa roba. Ieri sera, l'altro ieri, quando facevo la mia figliola dormire, lei mi ha chiesto così: papà, perché andiamo in chiesa ai sabati? Sono domande difficili, non siamo pronti per questo, ma Dio ti ha messo il mio cuore così, gli ho risposto così:
con un'altra domanda: sai perché sei stata creata? No, siamo stati creati per adorare a Dio. È l'obiettivo principale della nostra esistenza, principale, per adorare a Dio. E gli ho spiegato: andiamo in chiesa, figlia, perché è il momento che adoriamo insieme ai nostri fratelli. Perché dobbiamo adorare a Dio ogni tempo, ogni luogo, dove siamo, nel lavoro, andando a lavoro, nella scuola, giocando con i nostri amici. Però c'è un momento giusto della settimana che dobbiamo adorare insieme ai nostri fratelli, perché la Chiesa è stata creata da Dio. È dove prendiamo cura dei nostri fratelli, delle nostre sorelle. È dove diamo un consiglio qui, un altro lì, dove preghiamo insieme, dove la gente viene ferita, piena di cose, e esce di qui piena di gioia. È qui che è stata guarita, è qui su questo luogo, nella presenza di Dio, che ci diventiamo esseri umani più meglio, figli più meglio. E io voglio lodare a Dio, voglio fare qualche avviso, perché adesso, state attenti, il 31 di ottobre tutti quanti sanno che è un giorno in cui il mondo celebra il Halloween, vero? Non voglio approfondire su questo discorso, su questo tema, ma è un giorno, per chi non sa, avranno tantissimi culti, celebrazioni, ma non come questa, celebrazioni al Satana, al diavolo. E purtroppo si sa che non sono un culto normale, una celebrazione normale. Hanno anche i sacrifici dei bambini. È duro sentire questa roba, ma c'è, è vero. Perché il diavolo, dice la Sacra Scrittura, che viene per rubarci, ucciderci e distruggere, grazie. È il suo obiettivo. Per quello avremo qua il 31 di ottobre, non il Halloween, ma il Life Wins, perché il mondo celebra la morte, il mondo celebra i suoi culti di stregoneria la morte. È dove loro fanno o rinnovano i suoi patti al Satana, con il Satana. Ma noi no. Noi celebreremo qui Life Wins, la vittoria della vita. Quindi adesso in questo momento invito tutti i giovani, solo i giovani, per partecipare di questo momento che faremo qui. Sarà un giovedì alle 8 ore, dove avremo qua un tempo di preghiera, un tempo di intercessione, un tempo di adorazione, e dichiarare che in questo luogo, in questa città, life wins, la vita vincerà, sempre vincerà. Amen? Amen? Alleluia! Non so se lo faremo qui o se lo faremo lì, vediamo, però in questo luogo qua avrà un tempo per pregare e dichiarare su questa nazione, su questa città, che su Verona o sull'Italia Gesù ha vinto, la vita vincerà in nome di Gesù. Amen. Alleluia. Alleluia.
Glória a Dio. Bom, forse avremo qualche cosina qua da mangiare, non sappiamo, però non viene con questo motivo, va bene? Viene per pregare. O forse un gioco qui, non voglio promettere perché l'obiettivo non è questo, è soltanto pregare, adorare, cercare lo Spirito Santo, avere un momento di esperienze spirituali. Amém? L'altro avviso, non mai mi ricordo come. Alleluia. Chi ha detto gloria qui? Alleluia. Amém. Ragazzi, abbiamo un altro avviso importante, non più che la preghiera, ma vabbè, gloria a Dio. No, scherzo a parte. Importantissimo. Mercoledì. No, scusa, dov'è il giorno qua? È lì. No. 1 novembre, vero? Non c'è qui per farci pensare, va bene? È propositato. 1 novembre dalle 10 avrà qua un mercantino, un bazar in portoghese, dai. E dopo c'è la fagiolata. Quindi viene con un po' di soldi per comprare qualcosina, no? Non può venire qua. E viene anche con fame. In nome di Gesù, per favore. Amém? Quindi 1 novembre, va bene? Abbiamo un altro avviso. Chi è venuto qua no Fusion Gala? Alza le mani. C'era qua quasi 60 persone, vero? È stato bello? Dopo, non adesso, vediamo un video che abbiamo fatto. Ma un altro avviso importantissimo, mercoledì prossimo cosa c'è? A che ora? Non bisogna fare avviso, sapete tutti. È vero, continua così, va bene, è meglio così. Amen. Quindi mercoledì prossimo avremo il in casa. Non perdete tempo, non trovi appuntamento per questo orario, per questo giorno, perché è importantissimo. È una continuazione, una continuità di quello che facciamo qui. Sarà un tempo prezioso con i fratelli che abitano vicino a te, in nome di Gesù, e abbiamo qua gli indirizzi di nostri in casa. Amen? Mercoledì alle 8, non mancate, dai, in nome di Gesù. Il video è pronto? Vediamo. Spengere la luce. Bello, bella. Chi mi conosce sa che sono molto commenti.
Alleluia. È stata una serata bellissima e sono sicuro che Dio è stato lodato quella sera. Amen. Approfitto qua il momento, ringrazio ogni persona che è stata insieme a noi, che è venuto come partecipante e anche quello che hanno lavorato. Ci ha dato una mano grandissima, che Dio vi benedica in nome di Gesù. Amen. Allora volevo fare qua l'ultimo avviso, che non è un avviso, è la continuazione del nostro culto. Volevo parlare su offerta. Una domanda ai giovani adolescenti. Tutti sanno che stiamo facendo il nostro devozionale del libro. Quale libro? Filemone, quale versetto? Sarà domani? Bravi. Però io stavo leggendo questo versetto oggi, c'è una cosa qua che mi ha attirato l'attenzione. C'è scritto sulla lettera di Filemone, versetto 7, per chi non sa non c'è 2 capitoli, sono soltanto 1 capitolo Filemone e 25 versetti. Però il versetto è il versetto 7, se potete mettere lì, dice così: infatti ho provato una grande gioia e consolazione per il tuo amore, perché per opera tua, fratello, il cuore dei santi è stato confortato. E una cosa che mi ha attirato l'attenzione è sull'amore. L'amore non è una teoria, non si può amare dicendo soltanto amare, non è una prova quando dici al tuo fratello ti amo, non si prova così. L'amore è una cosa pratica. Se non lo ami non può dire che lo ami, perché non ce la faccio capire solo le parole, è una cosa pratica. Perché pratica? C'è un testo, secondo Coríntios, che dice in Giovanni, Evangelho secondo Giovanni, che dice così, 14, versetto 15: se voi mi amate, osserverete i miei comandamenti. Gesù gli rispose: se uno mi ama, osserverà la mia parola. C'è una conseguenza, c'è sempre un atto da fare. L'amore non è teorico. Io dico sempre alla mia moglie che la amo, ma però se non lo faccio niente è una cosa che non va bene, né? Gesù mai ha detto a qualcuno dei suoi discepoli io ti amo. Gesù non ha detto a Pietro ti amo, Giuda ti amo anche a te, Giovanni ti amo anche a te. Però è quello che è stato l'uomo che più ha amato il mondo e ha dato la sua vita ai suoi figli, a tutta la gente. In pratica, nella pratica. E una cosa interessante su questo testo di Giovanni 14 è che quello che mi ama osserva i miei comandamenti. Osservare non è só osservare da lontano e non fare niente, non è con la intenzione di vedere o di guardare. Osservare è guardare e praticare, obbedire. Quando lui ha chiesto a Pietro tu mi ami? Sì, ti amo Signore, quindi prendi cura delle mie pecore, fai qualcosa. Pietro tu mi ami? Sì, certo, sai che ti amo. Ok, quindi prendi cura delle mie pecore. Lui ha chiesto 3 volte. Non è rimasto solo lì in teoria, anche perché dopo Pietro ha preso cura dei suoi pecore. Quindi, e quando io vedo tutta questa gente qua, adorando Dio, lodando il Signore, io sono pieno di gioia, perché so che la Chiesa del Signore, che la parola del Signore avanza sempre, mai si ferma. Perché? Perché i suoi figli stanno obbedendo. Ho un problema con questa parola, no? Obbedendo. Stanno facendo quello che sono stati chiamati da fare. E questo è bello. Quindi l'offerta è una dimostrazione di gratitudine
di tutto che ciò ha già fatto nella tua vita, nella mia vita. È un riflesso della mia gratitudine, è una cosa spontanea, piacevole, che faccio io perché amo Dio. Invece la 10ª è una questione di obbedienza a Dio, perché è un comandamento. Tutto quello che mi ama deve obbedire alla mia parola. Versetto 23 di Giovanni 14. Quindi e se noi che amiamo a Dio, vogliamo fare tutta la sua volontà, vogliamo fare con questo Evangelio che un giorno è entrato nel mio cuore, ha cambiato la mia vita, mi ha curato, mi ha liberato, mi ha dato l'esperanza di vivere nella sua presenza, se questo Evangelio che ha cambiato tutto dentro di me può essere, deve anche fare tutto quello che ha fatto in me con gli altri che stanno per arrivare. Amen? Quindi obbedirò al Signore tutti i giorni della mia vita, sia con la 10ª, sia con l'offerta, sia con la chiesa, sia con i miei fratelli, fare un consiglio, qualcosa che se lo fa qua nella sua chiesa. Amen? Quindi preghiamo. E preghiamo. In nome di Gesù, alzati. Siamo nella presenza di Dio, facciamo una preghiera per ringraziare, perché se hai qualcosa da offrire a Dio è perché Dio ha messo in tuo cuore, nella tua vita, praticamente nella tua tasca. Questa è la verità. La Bibbia dice che Dio dà il seme, per quello che semea, che semina. Quindi anche questo che hai da offrire, Dio ha messo in tuo cuore. Amen? Niente è da noi stessi, tutto è da Dio. Amen? Preghiamo, in nome di Gesù. Amen. Alleluia. Ti ringraziamo, Signore, per questo momento fino adesso, perché dall'inizio del culto, di questo momento, sentiamo la tua presenza. Dal momento che è iniziato questo tempo prezioso, siamo stati meravigliati in nostro cuore, perché la tua grazia è qui, il tuo Spirito Santo è qui. E vogliamo oggi prendere questo momento per dirti grazie mille, Signore, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita, per tutto ciò che hai fatto nella mia famiglia. Io non so dove sarei oggi se non fosse la tua presenza, se non fosse la tua grazia che mi ha cercato e mi ha preso e mi ha convinto di che non c'è un altro posto più bello che la tua presenza, che la tua casa e che essere insieme ai miei fratelli che tu hai scelto, ognuno di loro. Per questo ti ringrazio, Signore, perché un giorno hai deciso di salire sulla croce e consegnare la tua vita in favore a tutta l'umanità, per i buoni, per i mali, per tutti. E oggi siamo qua, in questo tempo prezioso, in questo adorarti, per dirci eccoci qua, Signore. Prendi questa mia offerta come un modo di gratitudine per quello che hai fatto nella mia vita. Prendi questa 10ª per un modo di obbedienza, perché ti amo, Signore. Io ti chiedo, benedice ognuno dei tuoi figli. Vai all'incontro di ognuno di loro, Signore. Benedice la sua casa, benedice la loro famiglia, loro figli. Proteggano, Signore, in nome di Gesù, che niente di male possa venire all'incontro di suoi figli. E in nome di Gesù vogliamo consacrare questa offerta,
questa decima nel tuo regno, per la tua gloria, in nome di Gesù. Amen. Buonasera a tutti, saluto la Chiesa con la pace del Signore, amen. Prima di iniziare vorrei presentare alcuni visitanti che ci visitano questa sera. C'è Letizia, Gabi, André e Junior, amici di Suelen. Dove sono? Fate così. Ok, eccoli lì. E c'è anche Eloisa, Arthur e Flavio, amici di William. Dove siete? E poi c'è un ospite molto speciale che è il piccolo Pedro. Cosa può dire la Chiesa ai nostri visitanti questa sera? Siete benvenuti nel nome di Gesù. Facciamo un applauso. Amen. In questo momento entriamo nel ministero della parola e vorrei invitarvi ad aprire la Bibbia in Genesi, capitolo 50, versetto di numero 20. Lascio qualche minuto, vedo che alcuni stanno ancora offertando. In questo momento facciamo una preghiera. Padre, eccomi qui, Signore, davanti alla Tua Chiesa, con questa ricca opportunità di predicare la Tua parola. Tu sai, Signore, che io da me stesso non ho nulla da trasmettere alla Chiesa. E se dipendesse da me, tutti noi usciremo qui più vuoti di come siamo entrati. Ma prego, Signore, per la Tua grazia, per la Tua misericordia, per la Tua bontà, prego affinché il Tuo Spirito Santo possa scendere su di me, impadronirsi di me, delle mie parole, del tono della mia voce, di tutto, Signore. Predica la Tua parola, vogliamo sentire la Tua voce, vogliamo uscire di qua pieni, Signore, della Tua presenza. Quindi ti chiedo, Spirito Santo, vieni a impadronirti dei nostri cuori, delle nostre menti, togliendo ogni distrazione, ogni pensiero contrario. Vogliamo essere totalmente concentrati in ciò che Tu, Signore, hai preparato per noi in questa serata. È questo che ti preghiamo, Signore, nel nome di Gesù. Amen.
Genesi capitolo 50, versetto di numero 20, dice così: voi avevate pensato del male contro di me, ma Dio ha pensato di convertirlo in bene, per compiere quello che oggi avviene, per conservare in vita un popolo numeroso. Amen. Queste parole che abbiamo appena letto sono state pronunciate da Giuseppe. Per chi non lo sapesse, Giuseppe era uno dei 12 figli di Giacobbe. Per esattezza era l'11° figlio maschio, perché Giacobbe ha avuto anche una figlia femmina che si chiamava Dina. E Giuseppe era un ragazzo di 17 anni, un ragazzo giovane, a cui Dio aveva dato dei sogni profetici. In questi sogni, per via di enigmi, Dio stava rivelando ciò che avrebbe fatto nella vita di Giuseppe. E Giuseppe, quando ha avuto questi sogni, molto contento, con un cuore molto allegro e onesto, sincero, è andato dai suoi fratelli, è andato dalla sua famiglia e ha raccontato il sogno. I fratelli non l'hanno presa bene. I fratelli hanno cominciato a essere invidiosi di Giuseppe, e non solo per i sogni che lui faceva, ma perché chiaramente Giuseppe era il figlio più amato da Giacobbe, perché era il figlio della sua vecchiaia. E Giacobbe aveva fatto fare una tunica per Giuseppe con le maniche, e i fratelli, vedendo questo, vedevano quanto Giacobbe amava Giuseppe, lo odiavano. Non riuscivano a parlargli amichevolmente, dice la Bibbia, non sopportavano Giuseppe. Un giorno i fratelli di Giuseppe sono andati a pascolare il gregge del loro padre in un'altra città e Giacobbe ha mandato Giuseppe dai fratelli. Quando Giuseppe arriva vicino ai fratelli, i fratelli lo vedono da distante e dicono: ecco il sognatore, uccidiamolo, così vediamo che fine faranno i suoi sogni. Ma Ruben, che era il figlio primogenito, che era il figlio più grande, il più responsabile, il più maturo, disse: non fate questo, non spargete sangue. E cercava di liberare Giuseppe dalla mano dei suoi fratelli e disse: allora gettatelo in questa cisterna. E lo hanno gettato dentro una cisterna. Dopo un po' di tempo, la Bibbia non ci dice cosa succede, ma Ruben non è più lì presente in mezzo ai fratelli. Allora passa dei mercanti e Giuda, un altro dei figli, dice: cosa guadagniamo nell'uccidere Giuseppe? Piuttosto vendiamolo, così otterremo qualcosa. Allora presero Giuseppe, lo vendettero a questi mercanti che portarono Giuseppe in Egitto. E quando Ruben è tornato, vide che Giuseppe non c'era più, si è strappato le vesti e ha detto: cosa farò adesso? E i fratelli hanno complottato per prendere la veste di Giuseppe, hanno ucciso un uccello, hanno sparso il sangue sulla veste e l'hanno mandata a Giacobbe. E Giacobbe, quando l'ha vista, ha detto: sicuramente mio figlio è morto, è stato sbranato da qualche animale. E qui comincia la storia di Giuseppe in Egitto. Il tema di cui vorrei parlarvi questa sera è il Dio che converte il male in bene. Il Dio che converte il male in bene. Il fatto di essere cristiani non ci libera da problemi, difficoltà, situazioni difficili, lutto, problemi matrimoniali, problemi finanziari. Non è che essere cristiano significa non passare per nessun tipo di problema. Non vuol dire questo, non significa questo. Il Signore Gesù è stato molto chiaro su questo e nel Vangelo secondo Giovanni capitolo 16 versetto 33 lui dice così: nel mondo avete tribolazioni. Lui chiaramente ha detto così: nel mondo avete tribolazioni, nel mondo passerete per problemi, nel mondo passerete per difficoltà, nel mondo ci saranno situazioni non belle che passerete. Gesù è stato molto sincero con noi, non ci ha nascosto questa verità. L'Apostolo Paolo, parlando a alcuni discepoli in Atti degli Apostoli, dice così che l'Apostolo Paolo fortificava gli animi dei discepoli
li esortava a perseverare nella fede, dicendo loro che dobbiamo entrare nel regno di Dio attraverso molte tribolazioni. Noi entreremo nel regno di Dio attraverso molte tribolazioni, molti problemi, molte difficoltà. Nel Salmo 34 sta scritto che molte sono le afflizioni del giusto, ma il Signore lo libera da tutte. Quindi Gesù non ci ha mentito, non ci ha nascosto niente, chiaramente ha detto nel mondo avete tribolazioni. Ma alla parte B di questo versetto Gesù dice: ma fatevi coraggio, io ho vinto il mondo. Dalla nostra parte c'è colui che ha vinto il mondo, che ha passato per tanti problemi, tante situazioni difficili, ma è uscito vittorioso da tutti questi problemi e da tutte queste situazioni. E il Signore Gesù promise chiaramente in Matteo 28:20 dicendo: ecco, io sono con voi tutti i giorni fino alla fine dell'età presente. Ed è interessante, no, che Gesù dice: io sarò con voi tutti i giorni fino alla fine dei tempi. Ma dopo cosa accadrà? Noi saremo con Lui. Perché noi siamo qua sulla terra, Gesù è con noi, ma alla fine dei tempi noi saremo con Lui là in cielo. Ma Gesù ha detto chiaramente che sarebbe rimasto al nostro fianco. E Giuseppe, chiaramente la Bibbia ci fa capire che il Signore era con Giuseppe. Giuseppe ha cominciato lì in Egitto a passare per situazioni difficili, ma la Bibbia dice chiaramente che in ogni cosa il Signore era con Giuseppe. Vorrei citarvi alcuni versetti del Genesi 39 che dice così: il Signore era con Giuseppe, a lui riusciva bene ogni cosa e stava in casa del suo padrone egiziano. Un altro versetto dice così: il suo padrone vide che il Signore era con lui e che il Signore gli faceva prosperare nelle mani tutto ciò che intraprendeva. Un altro versetto dice: il Signore benedisse la casa dell'egiziano per amore di Giuseppe. E altri due versetti dicono così: e il Signore fu con Giuseppe, gli mostrò il suo favore e gli fece trovare grazia agli occhi dei governatori della prigione, perché il Signore era con lui e il Signore faceva prosperare tutto quello che egli intraprendeva. Chiaramente la Bibbia sta evidenziando il fatto che Dio era con Giuseppe. In tutti i problemi che ha passato, Dio era con lui. E noi chiaramente possiamo dire, fratelli, che Dio non è con gli ingiusti. Ci sono molti passaggi della Bibbia in cui chiaramente noi vediamo che Dio non è con l'empio. Dio non è con colui che è un peccatore, che pecca e non conosce Dio. Dio è con i giusti. In 1 Pietro 3,12 c'è scritto così: perché gli occhi del Signore sono sui giusti e le sue orecchie sono attenti alle loro preghiere, ma la faccia del Signore è contro quelli che fanno il male. Noi vediamo che Dio è con il giusto, che le sue orecchie sono attente alle loro preghiere, ma la faccia del Signore è contro quelli che fanno il male. E qui vorrei aprire una parentesi sulla potenza di una persona che è giusta, una persona che teme Dio, che osserva i suoi comandamenti, che cammina in santità, che cammina nella via, la potenza di una persona del genere. E prendo come esempio Daniele. Daniele ci dice la Bibbia che un giorno si è messo in ginocchio per pregare e subito Dio dal cielo manda un angelo da Gabriele per rispondere alla preghiera di Daniele. Ed è bello ciò che la Bibbia dice. Dice così, che Daniele, appena ha cominciato a pregare, c'è stata una risposta in cielo. Subito, appena ha cominciato, c'è stata una risposta in cielo. Secondo, la Bibbia ci dice che Dio ha mandato Gabriele con un rapido volo. Una risposta veloce. Subito ha detto: Gabriele, parti. Daniele sta pregando, vai subito. E terza cosa, la Bibbia dice che Daniele era molto amato. La Bibbia dice chiaramente, l'Apostolo Giacomo dice che la preghiera del giusto ha grande efficacia. Quando il giusto prega, c'è subito una risposta immediata da parte di Dio nel cielo. Quando una persona cammina nella volontà di Dio, si inginocchia e prega, Dio subito ascolta, perché le sue orecchie sono attente alle preghiere del giusto. E se la Bibbia ci dice che Dio era con Giuseppe, vuol dire che Giuseppe era un uomo giusto.
Vuol dire che Giuseppe camminava conforme alla volontà di Dio. E noi vediamo chiaramente questo quando la moglie di Potifar cerca di avere un rapporto con Giuseppe, cerca di unirsi a Giuseppe. Giuseppe, uomo di Dio, riesce a fuggire, ma le parole che Giuseppe dice sono così fantastiche che devo ripeterle. Giuseppe disse così: in questa casa non c'è nessuno che è più grande di me, neanche Potifar, perché mi ha fatto maggiordomo di tutta la casa. E lui mi ha dato potere su tutte le cose, tranne su di te, perché sei sua moglie. E Giuseppe dice così: come potrei fare questo gran male e peccare contro Dio? Come potrei peccare contro Dio unendomi a te quando il mio padrone me l'ha proibito? Perché fino all'epoca non c'era la legge. La legge è stata data per mezzo di Mosè, quindi il comandamento non commettere adulterio ancora non esisteva. Quindi il motivo per cui Giuseppe è rimasto fedele è perché Potifar ha detto: lei non può avere perché è mia moglie. E seconda cosa, perché noi dentro abbiamo una legge morale che sappiamo ciò che è giusto e sbagliato. Quindi Giuseppe, davanti a questa proposta, ha detto: come potrei peccare contro Dio? Come potrei fare questo gran male agli occhi del mio padrone? E noi chiaramente qua vediamo che Giuseppe quindi era un uomo giusto, era una persona che temeva Dio. Ma temere Dio, camminare secondo la sua volontà, non significa non passare per problemi, non passare per difficoltà. E ciò che mi colpisce dalla vita di Giuseppe, la prima cosa che più mi colpisce, è che Giuseppe non ha attribuito a Dio nessuna colpa. Noi non vediamo Giuseppe mormorare, noi non vediamo Giuseppe dire perché. Giuseppe poteva dire così: Dio, sono stato venduto, i miei fratelli mi hanno venduto, mi hanno tradito, tu mi hai dato un sogno, questo sogno ancora non si è compiuto, a causa di questo sogno che ho raccontato hanno cominciato ad avere invidia di me, mi hanno venduto, mi hanno tradito. Noi vediamo che in niente di tutto ciò Giuseppe ha mormorato. In niente di tutto ciò Giuseppe ha incolpato Dio di qualcosa. E non so te, io sono di questa squadra che appena succede qualcosa dico: perché Dio? Subito. E non è giusto, non è una cosa positiva. Giuseppe in tutto ciò che ha passato neanche una volta ha detto: perché Dio? Cosa ti ho fatto di male? In cosa ho peccato? Mi sono comportato bene con la moglie del prossimo e mi mettono in prigione. Perché Dio? In niente Giuseppe ha mormorato. E questo è un esempio per noi. La seconda cosa che più mi colpisce di Giuseppe è che lui non ha perso la sua integrità. Lui poteva dire così: siccome sono stato tradito, siccome si sono comportati male con me, io ubbidire a Dio, basta, vado al peccato. Quanti cristiani vendono la loro integrità a causa di delusioni, a causa di problemi, a causa di difficoltà? Quanti cristiani passano per un problema, incolpano Dio e corrono per il peccato? Quanti cristiani fanno questo? La Bibbia dice così nel Salmo 106, versetto 3: beati coloro che fanno ciò che è prescritto, che fanno ciò che è giusto in ogni tempo. In ogni tempo significa quando tutto va bene, ma anche quando tutto va male. Significa quando sono felice o quando sono triste. Chi fa ciò che è giusto in ogni tempo, la Bibbia dice che è beato, è fortunato. Una persona così è gradita agli occhi di Dio. Ma noi oggi viviamo una generazione di cristiani che al più piccolo problema, alla più piccola delusione, incolpano Dio e corrono verso il peccato. La Bibbia ci dice che Mosè ha preferito essere maltrattato con il popolo di Dio che godere per breve tempo il piacere del peccato. Ha preferito soffrire con il suo popolo, rifiutando di essere chiamato figlio della figlia del faraone, piuttosto che vivere nel peccato.
Sai qual è la soluzione biblica per la tristezza? L'Apostolo Giacomo dice così: c'è qualcuno tra di voi che soffre? Preghi. La preghiera è la soluzione per la tristezza. E noi vediamo il nostro modello perfetto, che è il Signore Gesù. Quando Lui era nel giardino di Getsemani, prima che fosse catturato per andare a essere crocifisso, Lui dice così: l'anima mia è oppressa da tristezza mortale. E sai cosa fece il Signore Gesù? Andò a pregare. Pregò e disse: Padre, se è possibile, allontana da me questo calice, ma non sia fatta la mia, ma la tua volontà. E dopo lui tornò dai discepoli che stavano dormendo e disse così: Pietro, non sei stato capace di pregare con me un'ora sola? Cioè, quelle parole lì, Gesù invece aveva pregato un'ora. La Bibbia ci dice solo quelle parole che Gesù ha pronunciato, però Gesù è rimasto un'ora in preghiera. Poi cosa ha fatto? È ritornato a pregare. E io non dubito che ha pregato un'altra ora. È tornato ai discepoli, i discepoli stavano dormendo, è andato a pregare un'altra volta. Cos'è che Gesù ha fatto quando passava per una tristezza? Andò a pregare. La soluzione biblica per la tristezza è la preghiera. E quindi Giuseppe, in tutte queste situazioni, non ha mormorato, non ha perso la sua integrità, ha finito in prigione, ma come il tema del mio messaggio, Dio converte il male in bene. E in quella prigione dove Giuseppe è stato messo, conoscerà un uomo che 2 anni dopo, quest'uomo parlerà di Giuseppe al faraone. E Giuseppe si presenterà davanti al faraone. E il faraone, parlando con Giuseppe, vedrà lo spirito di Dio su di lui e farà di Giuseppe il governatore d'Egitto. E il faraone dirà così: io sarò più grande di te solamente per il trono, ma qui nessuno alzerà piede senza il tuo permesso. Tutto ciò che Giuseppe ha passato nella sua vita è stato per strutturare Giuseppe. Giuseppe ha cominciato come schiavo, è diventato maggiordomo della casa di Potifar, si è preso cura dei prigionieri nella prigione e Dio l'ha fatto governatore d'Egitto. Quindi tutto ciò che succede nella nostra vita è per uno scopo. Scusate, giro foglio. Quindi vale la pena essere fedele. Vale la pena camminare conforme alla volontà di Dio in ogni tempo. Immaginati se Giuseppe avesse vissuto nel peccato, si fosse ribellato contro Dio, non si sarebbe mai presentato davanti al faraone. E se si fosse presentato, in che modo si sarebbe presentato? Senza nessuna grazia, senza nessun potere dall'alto, senza nessuna rivelazione da parte di Dio. E Giuseppe è riuscito ad essere chi è stato solamente perché è stato fedele a Dio, ubbidiente a Dio in tutti i problemi che ha passato. E questo è un esempio per le nostre vite. Ora, nella Bibbia ci sono molti esempi, ok, di situazioni che Dio, malvagie, brutte, ok, che Dio converte in bene. Ce ne sono molte, ok. Ma ciò di cui voglio parlarvi, il secondo esempio che voglio darvi questa sera, è di Davide. Il peccato di Davide che ho citato l'altra volta, che non sono entrato nei dettagli, oggi voglio entrare nei dettagli. Perché Giuseppe ha passato tutto ciò che ha passato non per colpa sua, non a causa dei suoi peccati. Cioè, cosa ha commesso Giuseppe di sbagliato? Ha raccontato un sogno. Giuseppe, tutto ciò che ha passato non è stato per colpa sua. Però Davide passerà per molti problemi nella sua vita a causa sua, a causa dei suoi peccati. Un giorno, la Bibbia ci dice, Davide, mentre camminava nella sua terrazza, vede una donna bellissima, dice la Bibbia. A me piace scherzare, tipo bellissimo con 4 S, mia moglie mi guarda male sicuramente. La Bibbia dice che questa donna era bellissima, Davide l'ha guardata e ha detto wow. Allora chiama un servo, la moglie sta, ok.
chiama un servo, il servo va a chiedere che è la donna, torna da Davide e dice è Batsheba, figlia di qualcuno, fin qua tutto bene, però il servo aggiunge moglie di Uria l'Ittita. A queste parole Davide doveva fermarsi e dire oppa, sposata, invece no, l'ha mandata a chiamare e anche lei appena sentito Davide ti vuole, ops, aspetta, sposata, no, neanche lei, e i due si sono uniti e lei è rimasta incinta. Allora Davide ha cercato di trovare uno stratagemma per nascondere il suo peccato. Suo marito lì di Batsheba era in guerra, l'ha fatto tornare dalla guerra, l'ha ubriacato, nella speranza che lui ubriaco andasse da sua moglie, si unisse a lei e lui, Davide, riuscisse a nascondere il suo peccato. Ma la cosa non è andata bene. Uria, invece di andare a casa di sua moglie, è andato a dormire insieme ai servi di Davide. E quando la mattina dopo i servi dicono Uria non è andato da Batsheba, il tuo piano è fallito, Davide è andato da Uria a dirgli ma perché non sei andato? E la risposta di Uria è così fantastica che penso che anche Davide sia rimasto scioccato. Uria ha detto così: l'arca dell'alleanza, Joab che è il capo dell'esercito, i miei fratelli sono in guerra, accampati sotto le tende e io dovrei andare a casa di mia moglie e unirmi con lei? Come è vero che Dio vive e tu vivi, io non farò questo. Che uomo valoroso. Ha detto tutto l'esercito è in guerra. Io dovrei approfittare di mia moglie, stare qui al caldo con mia moglie. Io non farò questo. Allora Davide, vedendo che non poteva più nascondere il suo peccato, ha scritto una lettera, l'ha data a Uria e ha detto consegnala al capo dell'esercito. Uria non lo sapeva, ma in quella carta c'era la sua condanna di morte. Ma Uria era così fedele che non ha aperto quella lettera. E Davide disse così al capo dell'esercito: metti Uria in prima fila e sfera un attacco. Uria è morto. Storia terribile, no? Però la Bibbia in questo capitolo finisce così l'ultima frase: al Signore dispiacque ciò che Davide fece. Alcuni non sappiamo di niente, ma Dio ha visto tutto quanto. Allora Dio cosa fa? Manda un profeta, il profeta Nathan, da Davide. E arriva lì con una storia dicendo: c'era un uomo ricco che aveva tantissime pecore, tantissimi animali così. E poi c'era un uomo povero che aveva una sola agnellina. Questa agnellina era cresciuta nella sua casa, dormiva nel suo letto, mangiava alla sua tavola, era come una figlia. Un giorno è arrivato un viaggiatore da un'altra città a visitare quest'uomo ricco e questo uomo ricco, per preparare un banchetto a questo viaggiatore, invece di prendere una delle sue tantissime pecore, ha da prendere quest'unica agnellina di quest'uomo povero. A queste parole Davide si è arrabbiato tantissimo e fa: quest'uomo deve pagare 4 volte il prezzo dell'agnellina. E il profeta Nathan disse: tu sei quest'uomo. Tante donne in Israele, single, vergini, potevi prendere quella che volevi, sei stata a prendere l'unica donna che non potevi, la donna di un uomo sposato, una donna sposata. E qui c'è un merito che va a Davide. Davide subito disse: ho peccato. Davide subito ha riconosciuto il suo peccato e Nathan disse: il Signore ha perdonato il tuo peccato, non morirai. Tuttavia, siccome facendo così tu hai permesso che i nemici del Signore mi bestemmiassero, il figlio che ti è nato dovrà morire. Davide ha fatto un digiuno di 7 giorni senza mangiare, per cercare pietà davanti a Dio. Non ha funzionato, il bambino è morto. E questo è solo l'inizio della storia, perché Davide ha detto: quell'uomo pagherà 4 volte. E Davide ha pagato 4 volte. Ha perso 4 figli. Uno di questi figli, chiamato Absalom, ha cercato di rubare il trono a Davide. Davide ha dovuto fuggire da Gerusalemme con un piccolo esercito di uomini valorosi. E la Bibbia ci dice che Davide saliva sopra un monte, il Monte degli Olivi, dove Gesù pregherà quasi 1000 anni dopo. Saliva su questo monte con il capo coperto, piangendo
e scalzo. E tutto il popolo che saliva con lui stava piangendo. Tutto questo perché Davide ha commesso un peccato. E cosa è successo? Mentre saliva a questo monte, arriva un uomo chiamato Simei. E quest'uomo comincia a lanciare sassi su Davide, comincia a lanciare polvere su Davide, e comincia a maledire Davide, e comincia a dire: uomo sanguinario, il Signore fa ricadere sulla tua testa tutto il sangue che tu hai versato. E ciò che più mi stupisce di Davide è che lui aveva a destra e a sinistra gli uomini più valorosi dell'esercito, i combattenti più forti, che dissero così: Davide, dacci solo un ordine, noi taglieremo la testa a questo cane. Dacci un ordine, lasciaci uccidere questo tipo che sta maledendo il re. E sai cosa disse Davide? Se lui mi sta maledendo è perché il Signore lo ha permesso. Lasciate che mi maledica. E qua che entra per me l'uomo di Dio. Hai peccato, ci sono conseguenze, ok, ci sono conseguenze, ogni peccato ha una conseguenza, ma sii uomo di Dio o donna di Dio per dire: è colpa mia. Non è colpa di Dio, non è colpa della Chiesa, non è colpa del pastore, colpa mia. Sono disposto a pagare tutte le conseguenze che devo pagare perché sono uomo di Dio e riconosco che è colpa mia. E metti per me secondo Samuele 16:12 e Davide dice questa frase qui: forse il Signore avrà riguardo alla mia afflizione e mi farà del bene in cambio delle maledizioni di oggi. Il tema del messaggio è il Dio che converte il male in bene. E mi chiederete: qual è il bene che è uscito da tutta questa storia di Davide? Beh, dall'unione di Davide e Batsheba nascerà un figlio chiamato Salomone, che sarà uno dei più grandi re di Israele. Sarà il re più ricco mai visto, il re che espanderà il regno di Israele nella sua massima espansione, il re che ci permetterà oggi di avere il libro di Proverbi, Ecclesiasti e Cantico dei Cantici. Grazie a chi? A Salomone. Quando è nato Salomone, la Bibbia ci dice che Dio lo ha amato e ha mandato il profeta a dargli un secondo nome, Yedidia, figlio prediletto. Di questo marcio che Davide ha commesso, Dio è riuscito a trarre il bene. Noi serviamo un Dio che è capace, anche in mezzo al marcio che noi commettiamo, estrarre del bene, trasformarlo in bene. La Bibbia dice che il giusto cade 7 volte, ma si rialza. E quando invece la Bibbia dice che l'empio cade, dice che viene imprigionato, legato dai suoi peccati. Però quando il giusto cade, colui che teme Dio, osserva i suoi comandamenti, però scivola, inciampa, cade, Dio è fedele da rialzarlo. E ora ti chiedo, c'è per caso nella tua vita qualcosa che tu sai che tu hai commesso e per causa di quella cosa tu stai raccogliendo brutte cose nella tua vita? Non sempre sono le persone che ci fanno qualcosa, come nel caso di Giuseppe, a volte siamo noi stessi, anzi la maggior parte delle volte siamo noi stessi che pensiamo il male per noi stessi. Ma la Bibbia dice che i pensieri del Signore sono più alti dei nostri. Noi serviamo un Dio misericordioso che scrive nuove storie, anche nei peccati più gravi che noi commettiamo. Quando Dio ci fa una promessa, Dio è onnisciente, Lui già sa il futuro, Lui è là nel futuro, Lui già sa ciò che accadrà. Quindi ciò che ti sta accadendo, Dio già sapeva che sarebbe accaduto. Ciò che non possiamo dire è che era volontà di Dio. Non era sua volontà, perché la volontà di Dio è buona, gradita e perfetta. Dio mai vorrà che noi pecchiamo, però è così buono che anche nel peccato Lui riesce a trovare una seconda strada, una seconda traiettoria che ci porterà comunque all'obiettivo.
Questa è la parola che Dio ha messo nel mio cuore. Non importa ciò che stai passando, ciò che hai fatto, e tristemente devo già avvisarti ciò che farai nel caso succederà qualcosa più avanti. Noi abbiamo un Dio che converte il male in bene. Amen. Facciamo la preghiera. Settimana scorsa parlavo con un pastore, mio cugino, e lui mi raccontava la sua storia, alcune cose brutte successe nella sua vita, e lui ha detto: queste cose che io ho passato, i miei figli non lo passeranno. Ci sono peccati che noi commettiamo, che ci portano a una lezione così importante che noi diciamo: io ho fatto questo sbaglio, ma i miei figli non lo faranno. I miei amici, se potrò consigliare, dirò: guarda, non fare questa cosa perché io ci sono passato e è andata male. Situazioni brutte che noi passiamo a volte sono aiuti per altre persone, affinché loro non commettano gli stessi sbagli. Quindi tutto il male che è successo nella tua vita, penso che Dio l'abbia in qualche modo convertito in bene. Usa questo bene per te, per la tua famiglia, per la tua casa, per le persone che sono vicine a te, affinché loro non commettano i tuoi stessi sbagli. Amen. Padre, ti ringraziamo, Signore, per la tua parola. Noi ci presentiamo davanti a te, Dio, ci umiliamo davanti a te. Tu ci conosci la nostra storia, tu conosci i nostri pensieri, tu conosci ciò che è più segreto dentro di noi, ciò che noi non conosciamo di noi stessi, tu lo conosci. E ti preghiamo, Dio, vieni a perdonare i nostri peccati, vieni a perdonare i nostri sbagli, le nostre trasgressioni. Perdonaci se abbiamo commesso ciò che è male agli occhi tuoi. Perdonaci, Signore, se ci siamo comportati in un modo indecoroso, in cui abbiamo permesso alle persone là fuori, empie che non ti conoscono, di bestemmiare il tuo nome a causa della nostra cattiva testimonianza. Vieni, Signore, a lavarci col sangue di Gesù, vieni a purificarci, darci delle vesti bianche, che la nostra coscienza non venga a battere, che Satana non abbia autorità su di noi, Signore, perché il Signor Gesù ha pagato il prezzo per tutti i peccati, ma che queste brutte cose che noi abbiamo fatto a noi stessi possono essere insegnamenti che possiamo dare ad altre persone, affinché non commettino gli errori che noi abbiamo commesso. Perdona, Signore, i peccati della tua Chiesa. Ci umiliamo davanti a te, Signore, abbiamo bisogno di te, dipendiamo da te, non riusciamo a vivere senza di te, non riusciamo a fare niente senza di te. Abbiamo bisogno del tuo aiuto, della tua grazia, della tua forza, della tua misericordia, Dio. Dacci la forza per camminare conforme alla tua volontà ed essere quei uomini giusti che fanno ciò che è giusto in ogni tempo. Aiutaci, Signore, a non cercare di consolare una tristezza, una delusione con il peccato, ma aiutaci a venire a te, Signore, a pregare, a cercare la tua presenza, la tua faccia, a piangere, Signore, ai tuoi piedi, a raccontarti, Signore, guarda che ingiustizie mi sono successe, ma a parlare con te, Signore. Questo è ciò che la tua parola ci consiglia di fare, il modello biblico per vincere la tristezza, la preghiera, Signore. Sii esaltato, Signore, questa sera, sii glorificato. Grazie per ciò che hai fatto, Signore, nelle nostre vite, e grazie per ciò che farai ancora. Ti glorifichiamo, Signore, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Amen.
il sangue che al Calvario Lui vede per me. Io confido in Dio, il mio Salvatore, Lui non fallirà, Lui non fallirà. Io confido in Dio, il mio Salvatore, Lui non fallirà, Lui non fallirà. Tu non fallirai, Signore, la certezza che abbiamo Gesù. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio, Sempre Lui. ho cercato Dio e io confido, ho cercato Dio, ho cercato Dio, ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido, ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido, ho cercato Dio e sempre Lui mi ha Ho cercato Dio e sempre Lui mi ha risposto. E io confido in Dio, il mio Salvatore, Lui non fallirà. Io confido in Dio, il mio Salvatore, Lui non fallirà. E io confido in Dio, il mio Salvatore, Lui non E io confido in Dio, il mio Salvatore, Lui non fallirà. E io confido in Dio. Io confido in te, Gesù. E io confido in Dio. Voglio invitarti a prendere questa parola che è stata ministrata oggi e mettere davanti a te come un scudo. Metti questa parola davanti a te come un scudo. Non lasciarti che il nemico ti trascini giù, ma non lasciarti anche che il nemico ti trascini nel peccato. Prendi questa parola e metti davanti a te. Chiedi a Dio, fammi ricordare, Signore. Fammi
fammi ricordare di ciò che il Signore ha ministrato. Che questa parola non è per nessun altro, è per noi, è per me, è per te. Davide era l'uomo perfetto, secondo il cuore di Dio. Di non pensare che tu sei abbastanza credente di un livello così alto che non possa cadere. Ma oggi Dio ti ha dato un scudo, quindi tu prendi questo scudo e metti davanti a te. Dici: Signore, fammi ricordare di questa parola, non fammi dimenticare di ciò che il Signore ha ministrato nel mio cuore. Fratelli, è tempo di vegliare, è tempo di essere svegli nella presenza del Signore. È tempo di combattere, è tempo di rialzarti. Se tu sei caduto, è il tempo di rialzarti. Ma è tempo anche di stare attento. Se c'è una guerra da lottare, tu non devi rimanere a casa, tu devi andare in guerra. Davide è rimasto in casa e ha commesso quello che non doveva. Dio ti chiama a vivere e a combattere questa guerra. Nel nome di Gesù, che questo sia un scudo per la tua vita, per la tua casa, per la tua famiglia. Puoi mettere la mano nel tuo cuore in questo momento? Dice: Signore, che io non possa dimenticare quello che il Signore ha messo nel mio cuore, che io non possa allontanarmi dalla tua presenza. Signore, io sono un peccatore, Signore, io posso sbagliare, ma fammi ricordare di ciò che il Signore ha ministrato oggi, perché questo sia come scudo davanti a me, da ogni freccia, da ogni dardo che il nemico lancerà per distruggere il mio ministero, la mia chiamata, la mia vita con Dio. Nel nome di Gesù, amen. Applaudo il nome del Signore Gesù. Potete accendere le luci, per favore? C'è qualcuno che ha fatto il compleanno? Qualcuno sa di qualcuno che ha fatto il compleanno? Perché a volte le persone dicono: io, nessuno alza la mano così. Qualcuno sa di qualcuno che ha fatto il compleanno? Puoi puntare il dito in questo momento, sei? Nessuno? Giordano, sei già venuto qua in sopra? Ok. Amen? Amen, glória a Dio per questo culto. Ho sento molto la mancanza del mio pastore, ma lui è lì per compiere un'opera di Dio. Glória a Dio per ogni famiglia, per ogni vita. Devo fare qualcos'altro. Devo dare un avviso che sono aperte le iscrizioni per il corso Seguitemi. Tutti voi che volete lavorare in chiesa, conoscere questa chiesa, stare in questa chiesa, lì nel gruppo della nostra chiesa è aperto le iscrizioni per il corso Seguitemi. Quindi se non sei sul gruppo, chiedetemi che vi metto dopo, e se non hai fatto ancora questo corso è obbligatorio per tutti coloro che vogliono lavorare nella casa del Signore, perché noi vogliamo camminare nella stessa visione. Lì ci sono 9 nazioni, noi siamo 9 nazioni e abbiamo qua più di 20 chiese diverse dal Brasile, di altre chiese che sono venute, quindi noi abbiamo bisogno di camminare in una visione sola, camminare in una direzione sola, e quindi questo corso Seguitemi serve per questo. Quindi sono aperta, chi non è sul gruppo chiedimi che vi metto, chi non è ancora entrato nel corso iscrivetevi lì, basta entrare nel gruppo che siete già iscritti, amen? C'è qualcos'altro che devo avvisare perché non sono molto pratica? Il culto in casa sei già stato avvisato. Amen? Ringraziamo il Signore.
Padre, grazie per questo culto, grazie per la tua presenza, grazie Signore perché il Signore ha ministrato ai nostri cuori, grazie Signore perché abbiamo avuto l'opportunità di adorare il Signore insieme. Grazie Signore per questa settimana, che sia una settimana benedita, che sia una settimana piena della tua presenza, che sia una settimana che noi vinceremo ancora una volta i dardi che il nemico lancerà contro la nostra vita. E noi torneremo qua sabato ancora una volta per adorare e ringraziare il tuo santo nome. Nel nome di Gesù? Amém. Nel nome di Gesù? Amém. C'è cucina, c'è kibe. Passate, state un po' qua, lodate il Signore, abbracciando-vi i vostri fratelli, stando in comunione.